La Grange è una minuscola cittadina texana tra Houston e Austin ed è la sede di una delle più importanti fabbriche di imbottigliamento della Coca-Cola. In realtà però è diventata famosa perché fuori città si trovava il Chicken Ranch di Miss Edna, uno dei bordelli più longevi e più famosi di tutta l'Unione. Il Chicken Ranch calamitava maschietti di ogni razza e di ogni background socio-culturale, anche perché le ragazze di Miss Edna erano bellissime e super disponibili. 10 to get in, 10 dollari solo per entrare e guardare, recitava il cartello all'ingresso. In realtà però bisognava essere vestiti bene, ben educati e soprattutto non bisognava bere alcolici. Ci sono stato anch'io quando avevo 13 anni, racconta Dusty Hill, bassista degli ZZ Top, che proprio a quel famoso bordello hanno dedicato una delle loro canzoni più memorabili. Basata su un riff musicale mutuato da un brano di Johnny Hooker, Boogie Chillin', la canzone La Grange viene incisa dal trio texano nel loro album Tres Ombres e subito diventa uno dei loro cavalli di battaglia. Ma la popolarità di quel brano paradossalmente si ritorce contro proprio il Chicken Ranch, costretto a chiudere dopo un'inchiesta di un giornalista televisivo, nonostante il fatto che tutte le ragazze di Miss Edna fossero pulite e che la stessa maîtresse avesse fatto una grossa donazione alla cittadinanza locale per l'apertura di un nuovo ospedale. Grazie per la visione!